MotoGP cazzo! Ma che sei in diretta eh? Anche Botti è in diretta! Saluta Botti che sei in diretta! Ah cavoli! Si rovina la pellicola! Adesso va bene! Va bene! Questa macchina aveva... Faceva un po' di caprice! Eh, non la metto! Sai che la funziamo va? Dai! Vai, vai! Hai... Vai! Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.